Non sono stato io, non sono stato io, non è colpa mia, ragazzi, non sono stato io Dove sono? Dove sono? Dove sono gli altri? Non sono stato io Madonna, non sono stato io, non sono stato io Chi è? Chi è? Non lo sono gli altri, non lo ricordate? Era un figlio di merda Hanno girato con una telecamera e c'è qua ragazzi, voglio dire, è un figlio di merda Ho fatto un sacco di sordi con una telecamera in faccia E' una ragazzata così Hai visto? Hai visto? Hai visto i signi? Hai visto i signi? Hai visto i signi? Hai visto i signi? Non sono stato io, non sono stato io Sei stato tu, sei stato tu, sei stato Sei stato tu, dove vai? Il figlio delle fratte Guarda, guarda Hai visto? Guarda Sì Guarda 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 Guarda